Il Piccolo Principe diceva l'essenziale è invisibile agli occhi, proprio come la cura quotidiana del genitore per il suo bambino. Come descriverla? La parola non può bastare. Per questo la scienza usa video di relazione genitore-bambino. Per questo uso il video. Osservo insieme ai genitori un frammento della loro quotidianità. Questa è stata la mia prima passione professionale. Si chiama video feedback, il lavoro che amo fatto nel modo che amo. Partendo dal visibile posso esplorare insieme al genitore l'invisibile, il mondo interno di suo figlio, quando era bambino genitore e come tutto questo si intreccia oggi nel loro modo di agire, l'essenziale per quella famiglia specifica, che nessuna scienza può descrivere nel dettaglio. Ma sentivo che mancava qualcosa. La ricerca, entrata nell'era dei video, poteva mostrare possibili scenari futuri del bambino, quello che la psicologia chiama probabili traiettorie di sviluppo. Con queste potenzialità in mente ho pensato alla camera delle emozioni e un giorno l'ho costruita. Volevo dare ai genitori qualcosa di più, non solo sul presente del loro bambino, ma andare più in là. Quali possibili fattori di rischio e di forza, dall'ingresso alla scuola d'infanzia fino all'adolescenza? Quando è arrivato il gran giorno, Fabrizio e Damiano sono venuti nel mio studio. Ero emozionato con un gran casino in testa, videocamere dappertutto e addosso al genitore, una precisa sequenza di entrate e uscite dalla stanza da spiegare a Fabrizio. I genitori mi avevano già confidato di essere preoccupati di come Damiano potesse reagire restando solo con un perfetto estraneo, anche se per poco. Ero pronto a ridurre drasticamente il tempo della separazione. Il papà ha iniziato a sorridere quando ha visto nel monitor che Damiano continuava a giocare. Faccio sempre fatica a spiegare che a fronte di una piccola tensione del bambino c'è una grande opportunità per la famiglia. Il metodo per osservare il bambino è diverso da quello del pedagogista o del pediatra, ma condividiamo lo stesso rispetto per il bambino. Qualche giorno dopo ho incontrato nuovamente Fabrizio insieme a Eleonora, la mamma di Damiano. Abbiamo visto insieme alcune sequenze dei video prodotte nella Camera delle Emozioni. La prima reazione di Fabrizio è stata la sorpresa. Sorpresa di come Damiano avesse vissuto questa esperienza con così tanta tranquillità, sorpreso con tante domande. Chissà come sarebbe stato con i suoi giochi, sarebbe diverso a casa. Lui mi sembrava tranquillissimo, poi magari me lo dirai tu, me lo confermerai o mi smetterai tu. L'ho visto proprio tranquillo, diciamo, sono rimasto piacevolmente sorpreso. Avevo delle domande, nel senso, chissà se avesse avuto i suoi giochi, chissà se l'avessimo fatto in un ambiente che conosceva. E diciamo il tempo della scoperta sarebbe stato molto più ridotto rispetto a questi giochi nuovi qua. Ha reagito bene perché in quel momento era distratto dai giochi e quindi aveva da scoprire i giochi. Piuttosto che anche un po' l'ambiente, la sedia, mi ricordo la sedia. I genitori di Damiano erano molto coinvolti nel cercare insieme a me spiegazioni su quello che avevano visto, guardando però con il filtro della loro esperienza personale, come potevano fare diversamente. Damiano aveva reagito bene, questo per loro era evidente, ma io sapevo che non era proprio così. Partendo dal rigore della visione scientifica ho mostrato una prospettiva diversa sul bambino. Questo lo faccio spesso, ma grazie alla Camera delle Emozioni però potevo spingermi più in là. È stato per me un momento speciale. Potevamo ragionare su scenari futuri di Damiano, su una sua possibile traiettoria di sviluppo. Fabrizio ha iniziato a riflettere in profondità sul suo passato di bambino e su Damiano. Il vero protagonista della Camera delle Emozioni ora era in piena luce. Non era Damiano, Fabrizio, ma la loro relazione. Si pensa anche come ero io da bambino, sì, eccetera. Esatto. Cioè ci sono un mucchio di pensieri paralleli. Esatto. E mi fa piacere di averne potuto parlare, di aver potuto un po', perché d'altronde se non si parla così con davanti un video non si ha nulla su cui squisire, potrebbero essere sensazioni non tangibili. Questo è stato il momento più delicato per me, sì, perché spesso in consulenza accosto all'ascolto professionale l'essere genitore a mia volta. Sono un'attenta formazione personale per
prima che professionale, mi permette di unire questi due aspetti e renderli compagni di squadra. Durante questo viaggio sulla sua genitorialità, Fabrizio era sorpreso di come potesse essere piacevole parlare insieme davanti a un video, come il video lo aveva aiutato ad andare oltre le sensazioni. Uscendo dal mio studio non l'avrei rivisto per diversi mesi, però sapevo che avrebbe continuato a pensarci. Si portava a casa l'intenzione di capire e di limare ancora di più la sua consapevolezza. Per me l'era del video nella scienza è un faro potente che illumina molto più in là di come potevamo anche solo sperare prima di queste tecnologie. Alla fine della Camera delle Emozioni, quello che mi rimane non è la potenza della sua luce, ma le ombre uniche che si creano ogni volta che incontra quella famiglia specifica. Per questo non mi annoio mai. Non indico sempre la stessa direzione da seguire, uguale per tutti. Offro solo una bussola per il viaggio, un viaggio per migliorare la nostra società, un bambino alla volta.